Palla dentro, il tiro, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, Brazovic! Zarate, vai Maurito, entrami dalla sinistra, finta, controfinta, tiro, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol di Maurito, nel segno di Zorro, che gol che ha fatto Zarate! Poi Etto, vicio, contrasto, entra in aria, salta un uomo, un secondo Etto, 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 Etto! 3-1, è 3-1, mamma mia che gol il Releone! Attenzione, Dzeko, buono, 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 carica il Dasegal, che gol! La grande botta di Ciala Noglu, 2-0, Ciala! Grazie! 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 Grazie!